È tornato a prenderci! Aspettate, ha invertito la rotta del quartier generale, ma i motori sono danneggiati! Non riesce ad avvicinarsi! Eccolo che arriva! Puoi farci volare fino là, gufetta! Siamo troppi! Non ce la faremo! Usa di nuovo il tuo magnate, Lunetta! È inutile! Oh! Ci lasci qui! Ha ancora poca energia! Non basterà per tutti! Vai! Noi siamo eroi! Ci verrà in mente qualcosa, come sempre! È il momento dell'eroe, direi! Allontana! Vai! Andrei! Facciamo ripartire i motori e andiamo a casa! Sei stata forte, Lunetta! Sì! Ti sei comportata davvero, amica! Forse sai essere simpatica alla fine! I bravi bambini sono simpatici! Ho usato il magnete con le ali di gufetta per avere più possibilità di tornare tutto qui! Come dici tu, Lunetta? Grazie! Voi pigiapesti siete così sdolcinati! Non ce la farei ad avervi come amici! Super pigiamini, fate festa! Sarà una giornata anche questa! Oh no! Bello! Cluny Robot! Ti ho forse chiamato inutile, Lattina? In realtà volevo dire che sei fantastico, Pigia Robot! Siete tutti belli! Tutti belli! Ai, non fatemi male! Bene, tenetevi il cristallo! È troppo imprevedibile per me! Ma ci rivedremo molto presto, Pigia Pesti! Il mio cristallo! Falene, prendeteli! Non penso proprio! Vento da super gufetta! Scudi da super gioco! Ritornerò a prendere il mio cristallo, Pigia Pesti! Ci hai salvati, Pigia Robot! Adesso rimettiamo il cristallo al suo posto. Ecco, e sono tutti sani e salvi. Non ce l'avremmo fatta senza di te, Pigia Robot. Sì, ti abbiamo chiesto di rimanere al quartier generale, ma se non fossi intervenuto, ci saremmo trovati nei guai. Grazie. E grazie per aver migliorato la sicurezza. Non credo che Romeo riuscirà più a teletrasportarsi qui. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Fermalo, Jaco! Troppo grosso, troppo veloce, troppo acceso! Correte! Ci siamo sbarazzati dei lupi! Quando ci saremo sbarazzati anche di voi, odiosi pigiamini? Questa sarà davvero la montagna dei ninja! Ma che cos'è quel masso gigante che ci segue? Sono stati i lupi! Con i loro stupidi ululati l'hanno smosso! Siete stati anche voi! Lottando avete fatto tremare la montagna! Forse l'avete fatta arrabbiare, per questo si è staccato quel masso! È arrabbiata! Correte, mini ninja! Correte! I tuoi mini ninja hanno un nome? Di solito non li chiamo per nome. Io... che cosa ho fatto? Forza, ninja della notte! È il momento dell'eroe! Uniamo le forze! Dita ninja! Vento da super gufetta! Salvataggio in gatto velocità!
tentacoli da Super Gecko! Ce l'abbiamo fatta! Tita Ninja! E Pigia Poteri! Scusa per le lotte, montagna! Non preoccupatevi, sono tornati in città. Non hanno proprio capito il senso della montagna misteriosa. No, penso di no. Ottimo lavoro, Super Pigiamini. Sei stato bravo anche tu, ninja della notte. Non me lo sarei mai aspettato. Super Pigiamini e ninja insieme. La montagna è proprio un posto magico. Ma certo. Lo dicevo che la montagna è di tutti. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ora basta, Super Pigiapesti! Nessuno dei vostri veicoli è fantastico come quello che costruirò io! Quindi li distruggerò tutti! Fantastico, Gatto Boy! Sei riuscito a salvarci da Romeo! Grazie! Anche la mia bici non è stata male, però potrebbe essere efficace come la mia gatto mobile! Sono felice che ti piaccia, perché i nostri veicoli stanno per essere schiacciati! Non se posso impedirlo! Ora che so di che cosa è capace la mia bici, posso usarla per arrivare al laboratorio prima di Romeo! È il momento dell'eroe! Super Gatto Velocità! Giù le mani dai nostri veicoli, Romeo! State indietro, Super Pigiapesti! O schiaccerò i vostri preziosi veicoli come lattine! Dove è andato? Sì! Eh? Super Gatto Bicicletta! No! Preso! Non ve la caverete così! Posso controllare il magnete anche dal mio laboratorio! Puoi distruggere i veicoli se vuoi, ma vorrebbe dire distruggere anche il tuo laboratorio ora che so che servono questi pulsanti. Super Pigiamini, via! No, no, no! Ma mi vedrete ancora, Super Pigiapesti pedalanti! Silenzio! Smettetela di giocare e tenetevi pronti per il mio strepitoso finale! Mi dispiace tanto. Stavo di nuovo pensando a domani e devo aver legato male la corda. Sono una pop star! Se continuo a cantare, romperà il soffitto di vetro e tutte le finestre della città. Lui ne andrà così fiero che non smetterà più di cantare. Devo smettere di preoccuparmi di suonare davanti a tutti. Sceglierò uno strumento. È il momento dell'eroe! Super Gatto Velocità! Eh? Oh, mi guardano tutti! Ehi, non è poi così male! Che state combinando qui dietro? Mini Ninja! Non posso essere una pop star senza la mia band! Venite qui! È il momento di esibirsi, Mini Ninja! Oh! Sono una pop star! Ora basta! Sì! Peccato non aver fatto quella mossa. Sì, lo so. Avevi ragione, Gatto Boy. Io avevo solo paura di sbagliarla. Ma ti avremmo aiutata. Ero troppo imbarazzata. Sai che c'è? Non sono sicuro di aver capito la nostra mossa. Tutte queste linee disegnate ci confondono un po'. Per questo aggiungeremo qualcos'altro. Questo! Eh?
Quando saremo in posizione faremo quel segno e dopo tu farai la tua ruota. Avrei dovuto dirvi la verità. Romeo non ci avrebbe mai visti arrivare. E non ci vedrà. Potete scommetterci. Facciamo quella mossa. È il momento dell'eroe! Super treno, fa del tuo peggio! Romeoville, preparati a sorgere! Carica! Ehi, Romeo! È troppo tardi ormai, micetto mocciosetto! Il mondo è mio! Da questa parte, Romeo! Sante di lucertola! Sarebbe più semplice se attaccaste tutti insieme, almeno non dovrei ripetermi! È troppo tardi! Che significano quei gesti? Ruota volante! Al momento giusto! Ah! Abbiamo attaccato tutti insieme! Il tuo piano è fallito! No! Ma io volevo il pulso lentile. Ops! Gatto Boy! Ah! Neanche da mangiare, vero? Forza, coraggio, fa quello che ti ho detto. Io intanto terrò occupate quelle super pigiapesti. Venite a prendermi, pigiamas. Succede al quartier generale? L'ho trasformato in un lunamagnete gigante. Le porte sono magnetizzate e chiuse. Presto, grazie a quell'uccello, attirerà ogni oggetto che è in città e tutto sarà mio! Cosa? La mia Cippy ha fatto questo. Non è possibile. Invece è possibile, gallina. Sei una pessima padrona, così Cippy ha messo i miei cristalli di luna nel quartier generale. Ma ora ho avuto quello che volevo. Puoi riprendertela. Perché la mia Cippy si sarà messa contro di me? Forse perché non ti sei occupata di lei come avresti dovuto. È tutta colpa mia. Se l'avessi addestrata, nutrita e curata, non sarebbe successo niente. Cippy, se puoi sentirmi, mi dispiace. Un animale non è un giocattolo. Avrei dovuto prendermi cura di te. Ma voglio rimediare! È arrivato il momento dell'eroe! E ho intenzione di fare... Ehi, guarda! Cippy! Cippy, prometto di non deluderti mai più. Ti preparerò il nido, ti farò mangiare e giocare tutti i giorni. Saremo grandi amiche. Ehi, cos'è questo rumore? Che cosa succede? Non ero pronto per quello. No, neanch'io. Ma serve più di qualche bidone rotolante per fermare Kig McGee. Dove è andato il robot? Era diretto verso il parco. Ricevuto! Alla gatta mobile! Aia! Watatata! Waha! Attenti, super pigiapesti! Robottina è nuova! Devo ancora collaudarla bene! Oh! Oh oh! Ti senti bene? Guarda dove vai, babbeo! Che cosa mi hai detto? Niente! Ah, su, ora andiamo! Eccolo là! Qual è il piano? Il piano è che voi due restate qua su e ammirate Kick McGee che entra in azione! Cosa? Ma dai! Ha ragione! È il maestro Feng che risolverà il problema! O potremo sempre collaborare, come hanno fatto ieri sera loro due! Oh, come la bella saetta, io potrei... Aspettare qui? Bella idea! Andiamo! Aia! Arrenditi, robot! Restituisci immediatamente i giochi del parco! O proverai il potente calcio del drago del maestro Feng!
È il tornado di dolore di Kig McGee! Negativo! Ah, te la sei cercata! È tutto a posto! Stiamo bene, il maestro Feng e Kig McGee sono dei duri! Però loro in genere non si scontrano! Ora possiamo collaborare per fermare il robot! Io farò la bella saetta! Lei non c'entra niente con il maestro Feng! Puoi fare Sbobby, il cane che li aiuta! Abbaia se è in pericolo! Ragazzi, aiutiamoci a vicenda a restare concentrati! Ok, ora va dritto! No, dritto! Non siete abbastanza maldestri, Pigia Masks! Secondo me così basta e avanza! Serve un piano migliore! È fuori controllo, usciamo! Anche le nostre fughe sono maldestre! Cosa? No! Alla larga, sciocca gatto mobile! Entrato in pieno dai miei raggi! Ora che sei maldestro anche tu, Romeo, devi invertire l'effetto del raggio per farci tornare normali! Niente affatto! Sarò anche sotto effetto slitta e cadi, più gira gira e ho le dita di burro grazie a voi tre! Ma non distruggerò mai il mio raggio imbranante! Ah! Allora per annullare la goffaggine va solo distrutto il raggio! No, non si fa così! Troppo tardi! Ormai hai scoperto le carte, Romeo! Siete troppo maldestri! Guardate come scappo! A destra! No, aspetta, a sinistra! Obbedisci, sciocco laboratorio! È troppo maldestro per scappare! Ma noi come facciamo a fermarlo così? Ci sono! Se proviamo a non essere tanto maldestri, siamo anche più maldestri di prima! Pensate alla gatto mobile! Vero! Perciò dobbiamo sfruttare la nostra goffaggine! Dita di burro, gira gira e slitta e cadi! Una specie di potere maldestro! Per tutti i camaleonti! Così dovrebbe andare. Un po' più a sinistra e sarò pronta a incidere la mia immagine sulla luna. Non vedo l'ora, padrone. Smettila, Romeo. Ti concediamo l'ultima possibilità di restituire il telescopio. Allarme intruso. Allarme intruso. Grazie, ho capito. Deve essere quel furbetto camaleontico. Peccato che arrivi tardi. Guarda, ora intaglio la mia splendida faccina sulla luna. Muscoli da Super Gecko! Che succede? Siamo solo io e i miei muscoli da Super Gecko! Ho un laboratorio rimbalzante e un robot! Voi dilettanti non potete fare niente contro di me! Io vi ho superati! Hai ragione, ma dovevo solo distrarti. Era la prima parte del piano. Nella seconda parte arrivano i rinforzi. Questa non te l'aspettavi, Romeo? Cioè, vi siete alleati con Lunetta? Sì, perché vuole fermarti proprio come noi. Lascia perdere la luna, Romeo! È mia! No, mai! È arrivato il momento della terza parte del piano, Lunetta. Ricevuto! Attacco solletico! Basta! Fermalo, robot! Nessuno sfugge al mio raggio lunare! Nemmeno tu, robot! Affermativo! Le falene, Lunetta, Romeo e anche il robot sono tutti occupati. Siamo pronti per un'altra parte del mio piano. Muscoli da Super Gecko! Preso! Non posso puntare il mio laser senza il telescopio! Ok, ora basta, solletico! Via! Ehi, fa attenzione, laboratorio rimbalzante! Prendi il telescopio, robot! Troppo tardi, robot! Super gatto velocità! Fatto! Errore di calcolo, errore di calcolo! Può essere! È finita, Romeo! Sta lontana dalla nostra base, Lunetta! Quando la porta sarà aperta, io entrerò e voi resterete fuori! Indietro! O la bella saetta farà una brutta fine! Bravi, falene! Gatto vai, cofetta! Una falena ha fatto inceppare la porta! Non si chiude! Cercate di bloccarla mentre la riparo! Non
non così veloce, lunetta! Vento da super gufetta! Ho il vostro prezioso fumetto, Super Pigiapesti! Se non volete che faccia una brutta fine, non provate a fermarmi! Lunetta! Ma chi c'è ai comandi? Eccomi! Bravissimo, Geco! Aiuta Gufetta, Gatto Boy! A Lunetta ci penso io! Show! Ve la siete cercata, Super Pigiapesti! Dite addio al vostro fumetto! No! Super Gatto Balzo! Oh no! Sei troppo pesante! Non ce la faccio più! Grazie, Geco! Non c'è di che! Tutta fortuna! Stavolta però avete lasciato la porta spalancata! Perciò vinco io, Super Pigiapesti! Dimentichi qualcuno! Lasciami andare, lucertola sleale! Solo quando la base sarà sicura e la porta sarà chiusa. E ora posso liberarti. Sì! Ti faccio vedere io che sa volare. Forte! Non dovremmo cercare quella mongolfiera? Per tutti i baffi felini! Dove sta andando? Vista Gufetta! Guarda, c'è Lunetta! Per tutti i rettili io andrò sempre a piedi d'ora in poi! Hai visto come volavo bene? Tienimi d'occhio, Gufetta, così impari le mie acrobazie! Cosa? Ma se stavi per cadere! Sì, sono grande a bordo di questa meraviglia. Il fatto che sa volare ci aiuterà. Tu voli? Non dimentichi qualcun altro che sa volare. Andiamo, ragazzi. Volando potete entrambi aiutare la squadra. Bravissime, falene. Basta giri in mongolfiera per quei bambini sciocchini. Ora il pallone lunare è solo mio. Voi due fate la guardia. Io piomberò su di lei e prenderò la mongolfiera. Questo piano richiede abilità. Niente paura, lasciami fare. So volare bene, per me sarà molto facile. Davvero? Ragazzi, non litigate. Potrei prendere io la mongolfiera usando il super Geco mimetismo. Mimetizzarsi è forte, ma non quanto volare sul mio monopattino. State a vedere. Ehi, Lunetta, restituisci la mongolfiera. Oh, è arrivato il micetto. E così rivuoi la mongolfiera? Bene, prego. Prova a prenderla. È tutto ok, ce la faccio! C'è un buon piano, Geco. Però dobbiamo essere tutti e tre dentro alla Geco mobile. Dov'è? Da quella parte. Tra un attimo avrò tante altre uova pronte, Pigia puzzolenti. Non so se posso tollerare ancora quella puzza. Romeo non la sente perché è dentro al suo laboratorio. E io vorrei essere dentro la Geco mobile. Andiamo, Geco, portaci al riparo. Ma non ci serve, perché... Geco, che cosa fai? Oh no, le uova marce di Romeo sono pronte! Mi è venuta un'idea! Cosa? E come fai a fermare le uova con quello? Così! Niente paura! Manderò via questo doraccio con i miei muscoli da Super Geco! Ah, ecco un bersaglio perfetto! Vai con la puzza! Geco! Lo so, e per me è peggio! Dobbiamo lavarti immediatamente con gli spruzzi d'acqua della Geco mobile! Perché non ci dici dove l'hai lasciata? Non è che l'hai persa veramente, Geco? No, lo so dove l'ho parcheggiata! È solo che so come fermare Romeo! Ora deve preoccuparsi lui di non essere centrato da questo uovo di dinosauro! Quello è l'uovo più grande che io abbia mai visto! Il marcizzatore potrebbe farlo puzzare così tanto!
Jack, fermo! Non lo puoi lanciare! E non voglio farlo, però lui andrà via se penserà il contrario. Sì, brava lucertolina! Perfetto! Che puzza! È con un'eta! La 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 lai! La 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 lai! Gatoboy, usa gli artigli del gufaliante per prendere il microfono! Gli artigli? E come... Là! Premi quello! La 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 la! Super Pigia Pesti, avete rotto il mio microfono d'oro! Questa è tutta colpa vostra! Si è rotto? Oh, è solo colpa mia. Adesso nessuno vedrà Jade e Newton. Non darle retta, tanto per cominciare lei non avrebbe dovuto rubare il microfono. Sì, ma io non avrei dovuto convincerti a farmi guidare il gufaliante. E non avrei dovuto accettare tutte le cose che mi avete regalato. Scusatemi, vi ho fatto competere per quel biglietto. E noi abbiamo cercato di farti scegliere. Mi dispiace, gufetta. Anche a me. Non voglio andare senza di voi. È tutto a posto, ragazzi. Ora la cosa più importante è recuperare quel microfono. È il momento dell'eroe! Anche se è rotto, quel microfono comunque non appartiene a te, Lunetta. Devi ridarcelo. Il microfono è rotto, ma resta sempre d'oro lucente. È mio, mio, mio! Gufetta, noi due ci occupiamo delle falene. Tu riprendi il microfono da Lunetta. Di qua, falene! Tanto non mi prendete! Super Gecko Mimetismo! Tocca a me! Super Gatto Velocità! Gufetta! Prendi il microfono! Adesso! Cosa? Mi stai aiutando? Grazie, piccolo mini ninja! Avrei dovuto aiutarti quando tu me lo chiedevi! Bisogna sempre aiutare chi si trova nei guai. Scusami. È il momento dell'eroe! Ora, se volete essere liberati, ditemi come entrare nel vostro quartier generale. Cosa? Mai! Oh, ma come? Ti sei liberato? Proprio così, ninja della notte. Non avrai mai il controllo della nostra base, perché Gatoboy ti fermerà. Oh, sei stato tu a liberare questo sciocco micetto, non è vero? Super Gatto Pazzo! Preso! Oh, sciocchi mini ninja! Fermerò le super pigia pesti da solo! Palla appiccicosa, palla appiccicosa, palla appiccicosa! Attenti! Oh, smettila di aiutarlo, piccolo mini ninja! Super Gatto a velocità! Al riparo! Oh no, non è giusto! Voi super pigiamini rovinate sempre i miei piani! Gatoboy, che stai facendo? Lo aiuto! Un vero eroe aiuta tutti, senza distinzioni! Oh sì, forse hai ragione tu, piccolo mini ninja. Adesso dovrei ringraziare. Andiamo, mini ninja. Allora questo è un addio. Quel ninja bus sembra proprio super potente. E se davvero fossi troppo piccolo? Ti salviamo noi, Jacko! Non preoccuparti, Jacko, sono qui! Falle appiccicose, sono bloccato, aiuto! Jacko, ci serve il tuo aiuto! Serpenti sibilanti, vi serve il mio aiuto? Così si comporta un amico! Gli amici si aiutano a vicenda, e voi volevate fare questo per me? Sì! Allora è quello che io farò per voi! È il momento dell'eroe! Ah!
da Super Gecko! Cosa fai, ladro lucertola? La mia Gecko mobile! Se non posso avere il mio ninja bus, allora prenderò la vettura di un super pigiamino e la dipingerò di nero ninja e blu ninja! Gatto Boy, Gufetta, aiutatemi! Sto arrivando, Gecko! Na-na-na-na-na! Finalmente sono libera! Ehi, ninja della notte! Tre super pigiamini coalizzati sono più forti dei tuoi mini ninja! Super pigiamini, via! Super gatto velocità!